occhi scuri e incorniciati dalla corona ti rendono una bellezza unica, indescrivibile agli occhi di noi umani. E poi ti fermi qui, davanti a noi, immobile, ed i tuoi occhi quasi increduli sembrano chiedere: tutto questo è per me? E nel silenzio assordante dei fuochi, che continueranno a scoppiare fino al tuo rientro, o da balconi, quando coriandoli volano, ed intorno ti creano una pioggia colorata, quando signori anziane si inginocchiano e vedendoti sussurrano qualcosa, un grazie o una loro preghiera, quando i bambini, emozionati per terra, pensano a raccogliere i bigliettini, quando ognuno di noi avrà almeno una lacrima che bagna il vuoto, io ti rispondo, mamma, dicendoti: quel male o quei mali, riusciremo a ringraziarti come meriti. Lo scopo che vivi, accettalo, è tutto tuo, è tutto per te. Tu, con il parcoletto che hai in braccio, a volte fate tanto, e anche troppo per noi, e siamo comunque riconoscenti. Non ci lasciate mai soli, mai. Quando siamo tristi, tu sei accanto a noi, ci abbracci e col tuo manto azzurro asciughi le lacrime che bagnano il nostro volto. Anche noi vorremmo, e più che altro dovremmo farlo, quando con atteggiamenti poco opportuni offendiamo te, Gesù, ed invece non ci importa nulla, continuiamo a farti piangere. E tu invece cosa fai? Allunghi di nuovo il braccio per afferrarci e ci perdoni. Mamma, come vorremmo amarti, con quel viso così dolce e quello sguardo così materno, ci dici: affidati a me, ti insegnerò io come amare. Quante cose potremmo scrivere in cui sentiamo forte la tua presenza. Perderemo ore ore a farlo, ma quelle ore non renderanno mai giustizia al tuo amore e a tutto quello che fai per noi. Quindi mamma, immobile come sei, da quella nuvoletta, guarda nel profondo del nostro cuore e tira fuori tutti quei grazie che a volte le nostre labbra non sanno pronunciare. Sono tutti per te, tutti. E con il cuore pieno di gioia e le lacrime agli occhi ti diciamo grazie, grazie di tutto e soprattutto grazie di essere la nostra regina. Siamo tutti tuoi, mamma, con amore di figli, milioni e cisterni. C'era là,